Ci sono anch'io in questa terra pronto a lasciare segni o ormai profonde, ci sono anch'io a combattere questa guerra contro l'ingiustizia, ci sono anch'io accanto ai disperati, agli umiliati, ai soli, ai poveri, ci sono anch'io a cercare di portare, di donare almeno in qualche angolo di mondo d'incanto, ci sono anch'io ad essere me stesso, ci sono anch'io a sorseggiare qualche splendente eccesso, ci sono anch'io nel non essere perfetto, ci sono anch'io del viaggiare lungo il sentiero del miglioramento, ci sono anch'io nella luce del pentimento, ci sono anch'io non solo a pregare ma ad agire per sollevare l'umanità, il mondo, ci sono anch'io a ricercare le esorgenti della felicità, ci sono anch'io a procreare per ogni cuore la sua libertà, ci sono anch'io a vivere ogni istante come se fosse l'ultimo, a sognare come se fosse immortale.